Leggiamo sui giornali notizie opposte. Chi accusa Papa Leone di aver insabbiato abusi sessuali quando si trovava in Perù e chi lo difende dicendo che ha denunciato. Quale versione è corretta, Zanardi? Allora, in realtà nessuna delle due versioni è corretta. Per riuscire a capire questa cosa bisogna intanto dire una cosa che viene prima. Ci sono due canali di giustizia, cioè che sono due binari paralleli. Uno è la giustizia dell'uomo, dove appunto la parte lesa è la persona. L'altra è la giustizia della Chiesa, dove la parte lesa non è la persona, è Dio. Se voi andate a vedere nel motu proprio, l'ultimo fatto da Papa Francesco, Vos Exit Lux Mundi, vedrete all'articolo 1 che si parla del sesto comandamento del Decalogo. Cos'è il Decalogo? Sono i 10 comandamenti, che sono in sostanza la Costituzione, come noi abbiamo la Costituzione della Repubblica in ogni paese del mondo che pensa appunto ai diritti dell'uomo. I 10 comandamenti pensano al diritto di Dio. Quindi sono due binari paralleli che non possono incontrarsi, perché quello della Chiesa è incompatibile con qualunque tipo di Costituzione, cioè non pensa alla persona, ma pensa a Dio. Ora, con questo io non voglio dire che non vada utilizzato, assolutamente va utilizzato anche il secondo canale, cioè quello della Chiesa, ma non è compatibile con quello della giustizia umana. Ecco, diciamo, quindi che accade in questo caso specifico? Che è vero che Papa Leone ha denunciato gli abusi, ma li ha denunciati al secondo canale, cioè quello della Chiesa, li ha omessi invece al primo, quello che è il canale della giustizia dell'uomo. Ora, anche qui appaiono diverse versioni. Si dice che non lo abbia fatto perché questi abusi in quel momento erano prescritti. Bene, può essere vero. E di fatto come mai sono arrivati alla prescrizione? Perché non c'è stata una denuncia prima, no? Quindi qua è errata anche la versione in cui si dice che, cioè la scusa, perché questa è la scusa, che non sono stati denunciati alla giustizia perché erano prescritti. Ripeto, sono stati fatti andare in prescrizione. Tuttavia va anche detto, soprattutto nella questione del Perù, quella del sodalizio, che il sodalizio è stata una questione politica, cioè le vittime che Papa Leone, sì è vero, ha accudito in quel caso, ma portavano acqua, diciamo, al mulino di una chiesa che voleva abolire il sodalizio, che era una congregazione di diritto pontificio. Quindi in quel caso le vittime sono state, diciamo, tra virgolette, comode. C'è stata ancora un'ulteriore versione. Alcuni dicono che queste vittime non esistevano neppure, erano false. E allora perché Papa Leone le avrebbe protette? Quindi capite che c'è una serie di questioni discordanti, ma la questione più discordante, che è poi più importante, è appunto quella dei due canali della giustizia. Quindi Papa Leone ha denunciato al fine di chiudere il sodalizio alla giustizia della Chiesa, ma lui o altri hanno omesso di denunciare gli abusi subiti da queste vittime alla giustizia civile. Di fatto poi queste vittime non sono state risarcite e di fatto i preti coinvolti non sono stati poi condannati. La SNAP sostiene che il Papa andrebbe indagato. E anche questa è una bufala, perché il Papa, in quanto capo di Stato, come qualunque capo di Stato, non può essere indagato. Tutti i capi di Stato godono dell'immunità, quindi sarebbe da vedere, forse prima la Cardinale sì, oggi che venga indagato è piuttosto difficile. Al massimo può essere denunciato alla Corte per i diritti umani. Ecco, questa è una possibilità, ma che il Papa possa essere indagato, questo non è più possibile né dallo Stato né dalla Chiesa, perché è il capo della Chiesa. E quindi come si può risolvere questo problema? Il problema si può risolvere intanto
tenendo sempre ben presenti i due canali di giustizia paralleli, che però, ripeto, non sono compatibili, e questo non lo sostengo io, lo sostengono anche le Nazioni Unite, le quali dicono che la Chiesa non potrà mai risolvere il problema degli abusi sessuali finché non avrà, diciamo, un concetto di diritti dell'uomo e non di diritto di Dio. Tuttavia vi è da dire che nel momento in cui la Chiesa avrà un concetto del genere, vuol dire che la Chiesa è stata snaturata. Quindi, ripeto, i due canali paralleli vanno entrambi bene, però va tenuto conto che quello della Chiesa è totalmente incompatibile col diritto dell'uomo. Ora, come risolvere la situazione è far funzionare i due canali. Per esempio, negli Stati Uniti abbiamo il canale della giustizia che indaga e che punisce. Sono fallite decine e decine di diocesi negli Stati Uniti, questo perché la giustizia funziona. In Italia invece la questione diventa parecchio più complessa, perché in Italia mancano leggi adeguate. Per esempio, non esiste l'obbligo di denuncia. Si dice che i vescovi non debbano denunciare a causa, tra virgolette, dei patti lateranensi. Questa cosa è in parte vera, perché, esempio, se ci fosse l'obbligo di denuncia, l'onere della denuncia di un prete pedofilo non andrebbe a finire al vescovo, come accade. Partirebbe già, che ne so, dalla signora che raccoglie i bigliettini della messa in chiesa, che qualora si accorge di qualcosa è obbligata a denunciarlo all'autorità civile. Quindi questo manlieverebbe già tutte le varie gerarchie della Chiesa dal dover fare una denuncia. Giustamente la CEI, è vero che sotto l'aspetto morale è completamente sbagliato, tuttavia la CEI in Italia adotta le leggi dello Stato. Non essendoci l'obbligo di denuncia, la CEI raccoglie presso i suoi sportelli le denunce degli abusi e non le passa alla magistratura. Poi c'è la facoltà morale, ma al momento non esiste un solo caso dove un vescovo abbia poi diciamo, passato le segnalazioni alla giustizia ordinaria, diciamo così. E allora cosa può fare il Papa in Italia e non? Beh, il Papa sicuramente sia in Italia che fuori dall'Italia potrebbe intanto aprire nei vari stati gli archivi della Chiesa contenenti appunto la documentazione sui sacerdoti abusatori e chiedere, dove è necessario, agli stati di adeguare le leggi in modo che siano perseguibili. Poi la Chiesa ovviamente va col suo canale di giustizia, ma teniamo conto che essendo nel canale di giustizia la parte offesa Dio e non la vittima, che accade? Perché questo va detto, nel caso di un abuso sessuale non è che la vittima è la vittima nella giustizia della Chiesa, la vittima è colei che insieme al sacerdote ha portato l'offesa a Dio. Quindi è anche per questo che la Chiesa poi non risarcisce le vittime e dà delle punizioni che sono adeguate a mio avviso, perché un prete che viene sospeso o ridotto allo stato laicale, che è la punizione più grande che si possa dare a una persona che si è fatta prete per fede, è una giustizia adeguata. Certo non è paragonabile a quella dell'uomo, perché la sospensione di 5 anni o la riduzione allo stato laicale di un sacerdote abusatore nella giustizia dell'uomo certamente non porta giustizia alla vittima, anzi apparentemente è un'ingiustizia. Quindi questi due canali vanno ben tenuti presenti. Oggi troviamo appunto, ma anche tra la grande informazioni, giornali che sia in un modo sia nell'altro sparano bufale proprio alla grande, perché non tengono conto di questi due canali di giustizia, e comunque quello fondamentale, quello dell'uomo, è diciamo il canale principale. Quindi lei cosa consiglierebbe a una vittima di fare? Beh, indubbiamente fare denuncia in entrambe le giustizie, cioè quella civile e poi, se crede, anche in quella canonica,
ma aspettandosi i dovuti risultati, che sono sicuramente differenti. Quella canonica non arresta il prete, quella civile invece sì. È sbagliato, e questo purtroppo è un po' patologico, dovuto alla fede e dovuto soprattutto alla grande confusione che i giornali stanno mettendo nella testa delle persone, no? Che sembra quasi che quando il Papa fa una legge sulla pedofilia, questa legge diventi un qualcosa di internazionale e qualcosa che porta giustizia all'uomo, e questo non è vero, quindi va tenuto conto questo. Quindi appunto che vengano fatte le denunce a entrambe le giustizie, e da ognuna delle due giustizie si otterranno delle pene diverse, differenti, perché la valutazione è totalmente differente. Quindi per carità, ripeto, la giustizia della Chiesa, io capisco per un cattolico sia importante, certamente deve continuare ad andare avanti, non può però, non si può pensare, e i giornali non devono far credere che questa sia sostituibile a quella dell'uomo, perché poi di qui ne nasce la puntuale delusione delle persone che, non capendo, non avendo presente questi due canali, dicono ma come, abusato di un ragazzino, solo 5 anni di sospensione, perché non si capisce appunto quali siano le due giustizie. Certamente se la denuncia viene fatta a entrambi i tribunali, si avrà da una parte i 5 anni di sospensione, dall'altra ci sarà una pena detentiva, e ci sarà poi anche un risarcimento danni. Ovvio, questo la Chiesa poi, ma lo farei anch'io, non ha interesse a propagandare la giustizia dell'uomo, lo faremo tutti immagino, perché vuol dire soldi, vuol dire pagare le vittime, tuttavia questo sarebbe anche un deterrente che porterebbe poi la Chiesa ad avere più controllo sui propri preti. Faccio un esempio e poi chiudo, molto semplice, il caso di Brescia di Don Ciro Panigara. Don Ciro Panigara è un prete che già 15 anni fa è stato accusato di abusi, la Chiesa l'ha sospeso per un tot di anni, poi lo ha reintegrato nello scorso dicembre, e pochi mesi dopo questo prete ha di nuovo abusato di minori. E qui va tenuto conto che un pedofilo, anche qualora, ed è difficile, reagisca alle terapie psicologiche, non va comunque poi rimesso a contatto con minori. E perché è accaduto questo? È accaduto questo, e tristemente è legale, perché in Italia appunto manca l'obbligo della denuncia, e il certificato antipedofilia, che è quel certificato che intanto serve l'obbligo di denuncia per andare su quel certificato, il certificato antipedofilia in Italia solleva tutto l'ambiente del volontariato dall'obbligo di esibizione, ovvero anche il clero, ma non solo il clero. Certo, fosse stato introdotto in Italia correttamente, con la vera natura che ha il certificato antipedofilia, e il vescovo di Brescia non avrebbe potuto integrare il prete, sempre perché sarebbe stato denunciato anche alla giustizia civile, perché lo stesso vescovo avrebbe commesso un reato nell'integrarlo. E invece qui diciamo che la Chiesa è perfettamente a norma di legge, perché questo obbligo da parte dello Stato non c'è, quindi questo vuoto va assolutamente colmato. Ma secondo lei quindi perché una vittima si rivolge prima al vescovo, al clero per denunciare e non va direttamente alla magistratura? È perché intanto gli organi di informazione, non facendo, non distinguendo queste due cose, io adesso non so se lo facciano, e spero lo facciano perché ignorano il problema, perché sennò la seconda l'alternativa è che lo fanno volutamente, informano male le persone. Ripeto, si dà a credere, la gente, se voi fermate per strada qualunque italiano, crede che la denuncia alla Chiesa sia sufficiente e equiparabile a quella dello Stato, cosa che in realtà è assolutamente falsa. E quindi che succede? È ovvio che la vittima di un prete, essendo cattolica, perché sennò non sarebbe vittima di un prete, crede in Dio, crede nella Chiesa, ed è ovvio che preferisca
andare al tribunale della Chiesa, anche perché non solo per se stessa, ma anche per tenere pulita la propria Chiesa. Va però appunto, ripeto, torniamo sul discorso che ci sono i due canali di giustizia e qui la Chiesa, diciamo, è lasciata libera di utilizzare il suo, ma non è obbligata dallo Stato a rispettare delle leggi che tutelerebbero poi anche successive vittime, no? Quindi per la Chiesa è sufficiente una sospensione o la riduzione allo stato laicale, che si traduce, guardando i due tribunali, che un pedofilo non farà più il prete, ma resterà libero e pedofilo, quindi abuserà di nuovo. Come funziona il sistema dei risarcimenti in Italia e come funziona all'estero? Intanto sempre tenendo conto dei due canali, prima ho detto che il risarcimento da parte della Chiesa non esiste, almeno nel Tribunale della Chiesa, perché parliamo del sesto comandamento, non commettere atti impuri, e l'abuso sessuale su un minore, la parte lesa è Dio, quindi ci sta anche che non venga risarcita la vittima secondo questo concetto. Qui ci pensa il Tribunale Civile italiano, no? Dopo la condanna del prete c'è un risarcimento per il danno, che è un danno biologico, e esempio il caso pilota è quello di Bolzano, dove sono state elargiti 700.000 euro per risarcire una vittima, perché il danno, anche se non sembra, perché non è fisico, non si vede, è psicologico, è molto profondo, molto grave e diciamo difficilmente poi curabile, o almeno si riesce a tamponare ma non si cura. E diciamo che può essere un risarcimento sufficiente di 700.000 euro, però questo fa anche capire il perché la Chiesa non voglia risarcire. In Italia i pochi risarcimenti che ci sono stati per il momento, è vero che la Chiesa non abusa, ma è il prete, e tuttavia la Chiesa diventa responsabile civile e se poi c'è una condanna anche in sede civile, il prete e la Chiesa sono quelli che devono rispondere. Generalmente il prete, ad esempio una cifra di 700.000 euro, è difficile l'abbia, e quindi in quel caso il tribunale la prende alla Chiesa, poi la Chiesa si aggiusterà col prete, diciamo per fare a metà, ecco, per essere rimborsata. Però da qui dovreste capire il perché la Chiesa, ovviamente, ma ripeto, lo farei anche io, cerchi di non risarcire. Quindi, da quello che ho capito, non c'è una corretta informazione, soprattutto in Italia. Quindi c'è una grande responsabilità da parte dei giornalisti o del giornalismo, dei media, che non diffondono questa verità. Sì, Quindi il potere. questa Mm. informazione direi sì, c'è una responsabilità terrificante da parte dei giornali, perché viene fatto credere che appunto le leggi del Papa, il tribunale della Chiesa sia equiparabile a quello dello Stato, e questa è assolutamente una falsità. Quindi la stampa, io non so se in buona fede o se in malafede, di fatto dovrebbe spiegarla sempre questa cosa in ogni articolo, perché questo tipo di giornalismo è davvero un danno enorme, peggiore quasi di quello che fa la Chiesa. Ripeto, la Chiesa non ha delle leggi, è un suo diritto non andare oltre quello che gli impone la legge. Certo, divulgare bufale, in buona fede o meno, è una gravissima responsabilità, e i giornali italiani purtroppo questo lo fanno in continuazione.